Buongiorno amici, penultimo giorno a Los Angeles, tanto Chiara stiamo mettendo lo scotch nelle tettine perché così non le escono. Così non le esco. Che bello questo nuovo taglio, il capello barba. Ogni volta che lo prende in braccio lei, piange come un dannato. Guarda come la guarda. E' nel periodo gangsta, Max, quindi no, adesso non lo fa più. Ma perché? Ok, guardi, ma vai. Good job, Max! Il cazzazzolero. Sta proprio brutta. Oh, il mio padre è usato. Sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Amore! Ma le facce! Siamo qui nella bellissima Francoforte che ci regala sempre emozioni dal punto di vista del meteo e abbiamo appena perso il volo. Che bello Francoforte, che bella! Wow! Comunque senza pagare è il brano più streammato di Spotify quest'anno. Tutto questo senza fare magheggi strani e cose strane, partnership strane. In realtà non funzionano le scale mobili. E non funzionano le scale mobili. Comunque senza pagare è ancora numero uno su Spotify. Secondo c'è il mio amico J Balvin. Siamo diventati veramente amici, quindi ascoltatemi gente di J Balvin. Numero uno. Certo. Ah, Francoforte, tu sì che sai come farmi stare a casa. Sì. Sarà sicuramente buonissimo, guarda. Ciao Casina quanto sei bella. Ciao Milano mi eri mancata. Sììì. Finalììììììì! Ciao Casina! Oh, quanto me era mancata. Ma raga, è la pubblicità più violenta che abbia mai visto in vita mia Ma perché? Gli muore la madre davanti agli occhi Ma è la pubblicità delle brioche, raga, ma perché? Le muore la madre Sì, le muore la madre Le si, vabbè Buongiorno amici, siamo a Milano, sono sveglio dalle 5 di mattina in pieno jet lag Stasera suono in Sardegna, saranno almeno 50.000 persone, sarà una bomba 4 date di fila per chiudere il tour 5, non mi ricordo bene Gasato Devo risistemare tutta la scarpiera Perché devo fare un po' di spazio alle scarpe nuove Poi un giorno ve le faccio vedere tutte Oh, queste qui sono Oh, vabbè, dei pezzi rari, ma anche queste che non hanno molto senso Vabbè, tipo delle bape vecchissime Queste tenute bene, tra le tutte sporche Non vedo l'ora che arrivi l'inverno per poter mettere queste col pelo Bellissime Grazie a tutti